Scalvini Coppemeyers Guarda dentro Scamacca Il pallone per lui La prende in qualche modo Passa anche in mezzo a due Con l'aiuto di Ruggeri Pajalic Scamacca Bremer lo sposta in maniera irregolare Caccio di punizione Fare da scudo Anche lecchete l'are A disturbare la visione di Shester Pajalic Per la banda di Coppemeyers